3, 2, 1. E ci siamo ragazzi, siamo in live. Buonasera a tutti quelli che ci stanno seguendo adesso in live, siete tantissimi. Buonasera a tutti coloro che ci recupereranno in differita. Oggi una chiacchierata molto in tranquillità. Il tema principale è quello di Ahsoka, con il quale parleremo un po' a mente lucida di questa nuova serie TV Disney Plus del franchise di Star Wars, ma assieme a me, infatti è stato una tese estenuante perché veramente non vedo l'ora di iniziare questa chiacchierata assieme ad Emilio Valotti, il proprietario del canale YouTube The Unbounce, che ho veramente l'onore e il piacere di ospitarti qui sul Grazie a mio te canale, Marco, Emilio. grazie a Eccoci tutti qua. quelli che sono qui, è un piacere Buonasera. essere qui da te e ricambiare perché già abbiamo parlato insieme di Ahsoka dell'episodio numero 6 se non ricordo male e quindi adesso facciamo Nel una sesto buona episodio. retrospettiva di tutta la prima stagione. Esatto, esatto. Mentre, allora, innanzitutto vi lascio il link del canale di Emilio sia in descrizione che adesso ve lo linko anche qui in chat. Ok. E mi raccomando, andateci subito dopo la live, prima seguite la live, poi andate sul suo canale perché è veramente tempo ben speso. Devo dire veramente, ecco, già qui facendo un parallelismo con Ahsoka, mentre il tempo, rivedendo anche Ahsoka una volta terminata, parlo personalmente, terminata la visione seriale settimanalmente, rifacendo una sorta di binge, i primi due episodi un giorno e un giorno gli altri 6 episodi, 3 la mattina e 3 il pomeriggio, non l'avessi mai fatto, ma perché la sensazione principale che mi dava era di non tanto perdita di tempo, ma di occupazione del tempo. Cioè che non ero tanto, era il tempo della serie che occupava me stesso e non per diverse problematiche che abbiamo già accennato nella live con te fatta, ovvero principalmente secondo me il voler puntare sul far leva sulle aspettative dei fan, sulla nostalgia, sul fanservice, tanto che, ed è poi ciò che mi fa un po', mi rattrista su questa serie perché riguardandola ci sono, e poi ne parleremo meglio, molti spunti secondo me anche molto validi, ma che vengono totalmente sorpassati da una prolissità, da un'estensione di scene che non fanno altro che secondo me rimandare la progressione della trama. E mi sono accorto di questo, che rivedendola tutta di fila, una volta, avendola già vista, quindi dato che tutte le emozioni nostalgiche erano passate, sapevo cosa mi aspettava, il mio pathos, la mia dimensione emotiva durante la serie faceva così. Cioè, era una linea retta, non c'erano picchi di gioia, tristezza, questo mi piace, questo non mi piace. Ero un po' distaccato, ecco, un po' disinteressato dallo scorrere degli eventi. Questo però per dire che mentre Ahsoka può dare questa sensazione, i video e le live di Emilio Valotti no, perché qui veramente, anzi colgo l'occasione di veramente elogiare il tuo lavoro perché non so quanti anni è che ormai stai su YouTube. E anni Io ho un canale nel 2007, però il canale Van Bounce mi sembra che sia dal 2013, dal 2016 però che faccio Star Wars, quindi 3 anni dopo che l'abbiamo Mm. aperto. Prima era più Oh. cortometraggi e altri format, era una YouTube più sperimentale. Poi YouTube è cambiata molto Mm. dal 2015 in poi. Si è perso un po' quella componente sperimentazione, è andato molto poi il pubblico a richiedere un certo format, tra cui le dirette che sono quello che fanno di più, quindi c'è meno sperimentazione, un tempo era più sperimentale. Esatto, proprio questo che poi secondo me è mancato in Ahsoka, la sperimentazione, più che sperimentazione il rischio. Come dici te, a parte che veramente i tuoi contenuti sono sempre stati, lo sono anche tuttora, qualcosa che va veramente in profondità. Ed è stato per me una grandissima scoperta questa di qualcuno che prendesse delle narrazioni Star Warsiane, di fantascienza classica, di uno moderna, anche Matrix contemporanea, e non si fermasse alla semplice visione
passiva della narrazione, ma anzi andasse ad approfondirla in diversi temi, collegandola ad altro. E là veramente mi sono appassionato a quante cose c'erano da conoscere, da scoprire. E quindi vabbè, di questo ti Grazie a ringrazio. te. Andatevi a recuperare tutte le playlist di Emilio Valotti e dimmi invece un po' te questa esperienza in Ahsoka, se questo fatto del non aver rischiato, della non sperimentazione, all'inizio l'hai sentita un po' più o meno, come Allora, le tue sensazioni in tu generale. hai detto giustamente che l'hai rivista e che era un po' piatto, nel senso, dopo che hai visto una volta la serie, già tutto il fanservice, tutti i colpi di scena che ci sono, che vanno a cogliere il fan che noi, perdono. Ma io di questa cosa me ne sono già reso conto, ad esempio, in Mandalorian 2, quindi credo che sia proprio un Mm, problema per come sono strutturate le serie live action. Io Mandalorian l'ho apprezzato tantissimo, era forse secondo me la seconda stagione, tra l'altro delle più riuscite. Però adesso, quando valuto tutte le serie live action uscite, metto al primo posto Ahsoka, escludendo Andor, che è un prodotto più mm, serio e non so come mai i fan di Star Wars tengono da un cassettino, a me dispiace, però devo effettivamente andare a conformarmi in questa idea. Star Wars in quella chiave di lettura più guerrigliera, più da soldati, mm, più spionistica, se non prendiamo Rogue One, ma sì. Andor è diverso dal favolistico, dal fiabesco, dal fantasy, che Star Wars è una space opera più fantasy che fantascientifica, tant'è vediamo in Ahsoka più riferimenti a Il Signore degli Anelli, a Narnia, a Alice nel Paese delle Meraviglie, che se vogliamo alla Mm, mm, fantascienza, perché sono quelle vero e poi le basi proprio. da cui si parte. E Mandalorian 2 già secondo me, riguardandolo, soprattutto dopo che sai che Mm, Grogu si è riunito subito con Din Djarin, già lì perde anche certo, il finale, cioè sì. quindi tutta quella costruzione che eravamo arrivati, di cui io ho goduto in quel finale inatteso, ben teorizzato, già secondo me, subito dopo con The Book of Boba Fett, era andato a cadere. Quindi anche Sì. Ahsoka in piccolo ha lo stesso difetto, lo stesso problema, che secondo me sarà accentuato ovviamente proseguendo con una seconda stagione, perché anche Mm, adesso, beh, la Skoll ha aperto, ma cosa faranno, come, quindi hanno sempre un problema sì. di fanservice che finché lì ti gasa vedere Anakin, sì, bellissimo Sì. la prima volta, e il cervello un po' si stacca, no? Si scollega perché dici al mondo tra i mondi, Anakin, che bello, tutto, oh, le guerre dei cloni, Sì, sì. Mandalore. Quindi Le rivivi, esatto, appunto. finalmente l'armatura di Anakin nelle guerre dei cloni che io aspettavo da chissà quanto tempo in live action. In live Solo che action. io credo che voi lo riguardi, io non l'ho rivisto se non alcune scene, e ancora non ho avuto Mhm. tempo di fare una, una sorta di Tanto rewatch, però tempo. ho visto le prime 5 insieme praticamente, perché sono arrivato, Mhm. ero in vacanza quando è uscito, quindi sono arrivato un po' dopo a vederla e già erano usciti i primi 5 episodi, che ho visto praticamente uno a giorno. Vedendola così, la serie diciamo che ha un ritmo molto altalenante, ovvero le prime due puntate per Mm. me andava benissimo che fossero lente, mi stai introducendo, mi stai riprendendo anche dei personaggi che chi non ha visto la serie animata Rebels non conosce bene, chi non ha visto The Clone Wars, Ahsoka l'ha vista soltanto in Mandalorian e comunque negli spin-off live action, ma questa è la sua serie, quindi devi introdurla con elementi nuovi, ad esempio Wu Yang, che è la prima volta in live action, Mhm. c'era da parlare di Ezra, tanti temi, io accetto che vada lenta, Mhm. però il problema è che già dal terzo episodio io ho riscontrato un po', più che dal terzo, dal quarto, alcune lacune e Ok. problemi di un po' forzatura, perché io credo che queste Mhm. serie, tranne Andor, perché Andor, tralasciamo il fatto per come è strutturata, per come è pensata, cioè una serie di spionaggio, però per come è strutturata, Sì. Andor è una serie ad archi narrativi, quindi 3 episodi primo arco narrativo, 3 episodi l'altro, c'è un episodio in mezzo che cerca un po' di rilanciare, eccetera, eccetera, però è una Sì. serie televisiva. Questi prodotti che stiamo guardando sono film mancati al cinema, Sì. tant'è lo sappiamo Mhm. che altri avrebbero dovuto uscire come spin-off, poi tra i tagli, eccetera, Certo. cinematografici non sono usciti, ma anche Ahsoka si chiuderà al cinema. E quindi Mhm. abbiamo sempre 8 episodi standard in cui però bisogna andare a fare una trama che di fatto, come la serie Obi-Wan Kenobi, andava al cinema in 2 ore e mezza.
come la prima di Mandalorian, è certo. evidente che i 3 episodi centrali fossero accorpati, perché non portavano avanti la trama. Aprivano parentesi Mhm. poi che hanno poi riportato alcune nella seconda stagione, altre no, però era per allungare, perché devi farmi la serie. E anche in Soccer, se noi ci pensiamo, abbiamo molte dinamiche un po' ripetitive, un po' che parlavo anche Mm. oggi della corsa. Io ne ho parlato con Luca di Scriptorama al telefono, che ne Mhm. approfitto per salutare. La scena Salutiamo. finale dell'ottava puntata, la strega, la Jedi, la strega e il Signore della Sì, Guerra, Signore della Guerra. loro effettivamente tardano e perdono contro Tron perché lui riesce a scappare. E il motivo è che all'inizio vanno con calma perché Ezra deve costruirsi la spada laser. Spada laser che tralasciamo, Sì. l'episodio prima ha detto non mi serve, però c'è il tempo per fare. Mamma, non ci avevo pensato, è Ma questo qui non è il vero. problema, perché dico va bene, l'hai fatto questa volta, ma è la seconda volta. Mm, Se mm, tu mm, vai a mm, mm, rivederti mm. l'episodio 4, loro perdono tempo sulla nave appena arrivati su Sitos, sapendo che i nemici hanno la Sì, mappa, stanno lì ad armarsi, a chiacchierare con calma, finché non arrivano i droidi HK-87, loro non corrono. Quindi oh c'è l'attacco, certo. corrono e i nemici scappano. Qui è la stessa cosa, si costruisce la spada, arrivano i cacciatai, i nemici attaccano e abbiamo queste situazioni che effettivamente sono per rallentare. E io ho notato che la Sì. trama ha continuamente suggerito anche da Luca, quindi Luca effettivamente che lui è un agente letterario molto attento alle narrazioni, mi ha fatto Mhm. notare lui questi particolari, quindi è molto farina del suo sacco effettivamente. Mi ha fatto notare questa corsa, finisce l'episodio, hai un attimo di cliffhanger, di suspense, l'episodio dopo rallenta di colpo, frena, Di colpo. quindi di nuovo devi ripartire, inizi a correre, arrivi alla fine, di nuovo inchioda. E se ci pensiamo è così Mm. dall'episodio 1 in cui iniziamo a correre, viene ferita Sabine, frenata, ospedale. Tutto l'episodio con calma, indagano, Sì, corsa perché sta scappando il propulsore, lo stanno portando via, inchiodata. Al terzo episodio di nuovo si riparte calmi. si riparte su È Sitos. tutto molto, secondo me, in certi punti anticlimatico a livello narrativo, perché se è bellissimo a Sì, livello visivo, e questa serie a livello visivo è la certo, migliore, ha delle intuizioni, la assolutamente. scena con i Purgi io credo che sia puro Star Wars, è entrata proprio nell'immaginario collettivo di Star Wars, quindi a livello visivo ha delle proprio immagini, anche soltanto Sì, l'anello di Sion con la chimera alla fine sono delle immagini mamma mia. visivamente spettacolari. Il problema è che narrativamente c'hai questi scossoni che secondo me ti fanno godere poco poi il Mm, viaggio mm, mm, e come tu hai detto, riguardandolo, sapendo che mi appare Anakin nel mondo tra i mondi, sapendo che ho questa citazione, l'altra, il fanservice non mi fa più quell'effetto. Sento molto di più le frenate brusche. La forzatura. Sì, poi quello che dicevi tu del... Anzi, Luca, che comunque l'hai rispiegato benissimo, il fatto della corsa, poi frenata brusca, si riparte lento, corsa frenata. Io questa cosa l'ho percepita molto al quarto episodio con il cliffhanger, tra virgolette, se così vogliamo chiamarlo, perché in realtà veri cliffhanger non ci sono, tranne forse nel primo episodio, che Sabine viene trafitta. Infatti, i primi due episodi ero molto propenso verso verso l'elogio di questa serie, nonostante ci fossero delle piccole cose che già notavo di prolissità, ad esempio, già nel primo episodio, quei 10-15 minuti di Sabine che va con la speeder bike verso la torre di Lothal, continue inquadrature che ripetono la stessa cosa, ripetitive, tentare di semplicemente allungare il tutto, oppure la stessa Nuova Repubblica, che moltissime tematiche, rivedendola, mi rendo conto che non hanno portato a nulla se non a prendere tempo. Ad esempio, la possibilità che Era fosse degradata di rango per quello che ha fatto. Alla fine poi tra l'altro il come avviene con C3PO, anche la prima volta che ho visto C3PO a me non è piaciuto per niente. Partendo una musichetta un po' trionfale, queste cose qua, e vedendo C3PO là già su, perché era ormai il settimo episodio mi sembra compaia, Sì, già la mia visione su Ahsoka si era fatta molto più critica, se diciamo, e quindi
C3PO l'ho trovato totalmente fuori contesto, inutile se non per richiamare una strizzata d'occhio a ah, guarda, te lo ricordi? Come non me lo ricordo? E questo è Però un problema se ci non... pensi, perché in quella scena, nei romanzi, avremmo visto Leia, ma l'attrice è morta, Certo. quindi non vogliono fare né il recasting né mostrarla in computer grafica. Ed è il problema che qui abbiamo con Bella Scola, un personaggio basilare che deve andare Mhm. avanti e o cambiano le politiche interne di Lucasfilm o è difficile per come è stata Infatti là mi sospesa la chiedevo, trama. secondo me è necessario un recasting, un po' perché forse sono affezionato al, al proposito di Baylan, al suo obiettivo. Ma anche lì è problematica, secondo me, la cosa perché è molto più che raffazzonata, sono, come dicevo prima, diversi spunti interessanti, che sia il proposito di Baylan di rompere il ciclo continuo della storia e rintracciare un principio, che sia, tralasciando invece la Nuova Repubblica, che, come dicevo, pone una problematica, il tempo di trama dell'episodio che ti occupa la giornata per arrivare ad una conclusione, la conclusione si ritorna allo status quo iniziale. Quindi, a parte queste cose, altri elementi che siano, come dici te, l'impatto visivo, che riguardandolo è quello che più mi dà, ovvero l'atmosfera creata dalla messa in scena, favorita dai costumi, dalla fotografia, dalla computer grafica, dalla musica molto suggestiva, anche dalle interpretazioni stesse attoriali, è molto ben riuscito questo aspetto, secondo me. Soprattutto i villain all'inizio hanno una grandissima presenza a livello scenico, che sia Balian con la sua imponenza, ma anche la stessa Shinna Mhm. T, come l'hai definita te, uno sciacallo del male, ma proprio poi contrapposta con Sabine nei primi due episodi, era molto impattante a livello visivo. Ma poi mi sono anche chiesto perché anche gli attori sono così bravi, nel senso, cioè, il fatto che questo film, che questa serie sono arrivato a definirla appunto più che un film allungato, una sorta di premontato, perché moltissime scene, o come la Nuova Repubblica non portano a nulla, o ad esempio, mi viene in mente adesso il terzo episodio di scontri con le navicelle, sì, visivamente è bellissimo, è Star Wars. Oppure l'allenamento di Sabine con Ahsoka all'inizio del terzo episodio, quando Ahsoka la fa combattere con Con la maschera. la visiera, con la maschera, esatto. L'insegnamento del non ti devi affidare solo sulla vista, devi allenare anche la mente, la percezione, che è una cosa di bellissimo. Mi viene in mente gli esercizi che facciamo a teatro da bendati, di percepire l'altro, percepire il territorio, quindi a livello mentale, a livello di sensazioni corporee, sono comunque bei messaggi. Ma anche lì, a cosa porta nell'evoluzione del personaggio di Sabine il fatto che ha... no, cioè, lei non sa combattere con la sola percezione, senza la vista, non c'è una fine di questa... che non è portata avanti come trama, se non il fatto di lei che usa la forza, che poi nel caso poi toccheremo. È un Quindi po' problematica anche il molte... fatto di questa scena che Ahsoka la mette per l'appunto alla prova. Sabine, per come reagisce, considera impossibile il combattere senza vedere e la trovo un po' anche lì concludente o comunque non prettamente in continuity con quanto visto, perché lei è addestrata da Kenan Jarrus che combatteva da cieco, ha fatto cose straordinarie senza la vista, quindi lei è Sì. convinta di poter diventare una Jedi, allora dovrebbe accettare di questa possibilità, invece come la prenda è impossibile, non ci vedo, quindi non posso combattere, l'ho trovata un po' forzata. Ci sono Infatti, alcune cose proprio a livello di scrittura che vanno bene, a citare Kenan Jarrus, a citare alcune cose cadute, altre che invece ci penso, conoscendo quell'elemento, dico, ok, ma perché dice questa frase? mhm. No, ma infatti mi hai sollevato un'altra riflessione che ho fatto, ricollegandomi anche a quello che dicevi prima del, ok, i primi due episodi ci sta che sia lento, devi introdurre i personaggi, ma qui questi personaggi, come hai detto te di Sabina, adesso che si è allenata con la Darksaber, con Kenan Jarrus, che era cieco, e ciò che mi è sembrato, non solo per Sabine, ma in particolare per Ezra,
è un'involuzione di personaggi. Ok che la devi presentare a un pubblico nuovo, ma Sabine dal primo episodio è totalmente... ha avuto una totale regressione. La posso spiegare, cioè sembra molto infantile, così come non tanto infantile, ma veramente appena vedo Ezra Bridger, ma anche negli altri episodi, mi sembrava più una maschera, quasi un fantoccio, queste espressioni Allora, molto caricate. Ezra diciamo che è perfetto, Sì, sì, trasposto, sì. però non sono passati per lui 9 anni. E la cosa che ho trovato veramente fastidiosa io è il finale. Cioè, il finale, lui sta abbandonando le due persone a lui più care, che sono venute a salvarlo. Lui è rimasto qui bloccato, quindi teoricamente le sta lasciando bloccate in un posto in cui non c'è via di ritorno, se non per l'anello di Sion. Lui se ne va e la prima cosa che fa, anziché girarsi, guardarle, fa la battutina. Che livello lì nominativo Sì, ci sta perché sta rubando a uno Stormtroopers anonimo la stessa armatura, quindi cosa da Ezra Bridger, è omonimo a uno a cui l'ha già fatto Rebels, quindi ok, però lo fa sì. pacato, proprio così, prende la nave di Bane Skoll alla fine, arriva da Era, chiudono occhio Anche perché là alla fine come... dico vabbè, Sì, vabbè. accetto, però lui mi scende per fare lo scherzone vestito da Stormtrooper. Ho capito, citazione all'Odissea, che non è argo a riconoscerlo, Mm. ma Chopper. Però non posso credere a livello proprio realistico che lui abbia preso la navetta da drone, si sia fatto non so quanti chilometri, salti nell'iperspazio con il casco. Toglitelo. E appena arrivi scendi, ho capito che armatura c'è, Anche, cioè, toglilo l'elmo. Non ha senso, lì, cioè, aveva più senso che Era non lo riconoscesse per la barba e la prima cosa che deve dire non è il sorriso sono tornato, Tron è tornato, perché le intenzioni dei personaggi certo. mancano. Io quello che a me dà fastidio della scrittura, che però capisco poi è sempre un'argomentazione molto ampia, perché mi accorgo che il pubblico Certo. generalista non coglie bene le intenzioni dei personaggi e spesso siamo troppo critici noi che affrontiamo queste serie, però in realtà abbiamo una chiave di lettura teatrale, una chiave di lettura di sceneggiatura, narrativa e cinematografica che è diversa, quindi le intenzioni sono ciò che muovono il personaggio. Ezra, lui che si è Mm. sacrificato per far andare Tron in Super Idea, comunque in questa nuova galassia, lui che torna e non dice Tron è tornato, ma sono tornato io sorridendo, avendo abbandonato Ahsoka e Sabine là, non è nel personaggio. Quello non è il personaggio, perché No, dovrebbe per arrivare e niente. dire Sabine e Ahsoka sono in pericolo, Tron è tornato. Il sorriso, così sono tornato io, egoistico, non è più Ezra. Cioè quello non No, è ma Ezra alla fine. così come... Ma il personaggio di Ezra secondo me è problematicissimo, veramente. Anche appena incontra Sabine con quel sorrisetto. Non vedo l'ora di tornare a casa, cosa che ripete totalmente e vedendola da film, la serie, è palese come l'obiettivo, così come tendono a ribadirti, è riportare Ezra a casa. Mi dava molto fastidio questa cosa perché sorpassa il resto, ovvero il fatto che alla fine il dialogo di Sabine e Ahsoka che sono rimaste là, lasciate da Ezra senza un dialogo né niente, dicono proprio, anzi Sabine dice, Tron è tornato e Ahsoka le fa, ma anche Ezra è a casa. Quindi poi scena finale, Ezra che si ricongiunge con Era, sono tornato, tutto per un oh che belli finalmente dopo anni di Rebels, Ezra è tornato a casa. Questa era l'esigenza di trama che avevano per Ahsoka, ma qual è la problematica di ciò? A parte il personaggio di Ezra, come hai perfettamente detto, che non sembra siano passati 9 anni, ma anzi sembra che siano passati anche 14 anni perché è tornato l'Ezra della prima stagione. Cioè io reputo più maturo l'Ezra che si sacrifica della fine della quarta stagione, così come reputo più matura la Sabine della quarta stagione rispetto a quella che ho trovato nei primi episodi. Su Sabine me lo posso giustificare un po' lavorando di headcanon, nel senso che anche lì sono tutte cose che la serie ti mette, tutti spunti narrativi interessanti che la serie ti mette, ma che vengono, come dicevi tu, sorpassati da questa emozione molto facilona che viene per essere fatta
provare, diciamo, ai fan, alla audience, quindi Ezra che torna, che si ricongiunge con il suo vecchio gruppo, ma che va a non far attivare non tanto quel pensiero critico, perché alla fine, facendo un ragionamento in più, ti rendi conto di come certe tematiche ci sono, ma non sono state, anche lì torniamo al fatto che non sono state approfondite. E quindi, tornando a Sabine che sorta di involuzione, ma perché? E anche qui reputo davvero un peccato quello che è successo, perché ci sono degli archetipi narrativi nei personaggi molto molto forti. Che sia Sabine in questo caso, il fatto che, come dicono, lei ha perso la sua famiglia, il fatto che non era alla cerimonia di inaugurazione del Murales, quello che si vede anche alla fine di Rebels, e perché ha perso Ezra, che era suo fratello, lo considerava come tale. Ha perso successivamente nella purga di Mandalore, nella notte delle mille lacrime, non solo tutto il suo popolo, ma anche la sua famiglia di sangue. In un periodo in cui veniva addestrata da Ahsoka e Ahsoka la abbandona. Cioè Sabine a livello psicologico è stata veramente distrutta e infatti mi è piaciuto moltissimo il fatto di come si parte nella serie, ovvero due personaggi, un maestro e un apprendista, traumatizzate, ovvero Ahsoka traumatizzata dal suo passato, dall'Anakin, dal lato oscuro in lei, tramandatogli dal suo di Però maestro. anche qui, quanto si capisce questo elemento? Esatto, è questo che mi fa arrabbiare. Perché io lo sapevo perché ho visto The Clone Wars, il ciclo di Certo. Mortis, perché ho letto il romanzo Ahsoka, perché comunque ho una cultura dietro il livello di Star Wars. Però il pubblico generalista che ha visto Ahsoka soltanto nel live action, ma già che ha visto anche Rebels e The Clone Wars, non ha capito benissimo questo elemento, perché il problema del lato oscuro in Ahsoka nasce da Rebels, quando lei si rende conto che Anakin Sì. è sopravvissuto, quando lo combatte come Darth Vader, ma quando poi la vediamo in Mandalorian, l'unica frase che dice su Grogu è ho già visto l'attaccamento dove porta, ed era un riferimento molto vago. In questa Che serie, neanche nomina neanche Anakin, nomina, cioè neanche dice era il mio maestro, non lo dice lì non proprio. lo nomina e c'era questo Mm. riferimento che noi possiamo cogliere. Poi nel The Book of Boba Fett, Ahsoka è molto più la bianca di quanto lo sia a volte qui nelle scene, nella finale. Quindi, ok, io quando è arrivato Anakin sapevo tutta la scena nel mondo tra i mondi dove sarebbe andata a Mhm. parare, però non è costruito il fatto che lei abbia dentro questo forte problema, questa forte paura che anche lei potrebbe essere morte, perché glielo dice Bella Skoll, sì, Mm. però Bella Skoll è un personaggio in cui anche noi l'abbiamo conosciuto effettivamente in questa stagione, potrebbe voler dire tutto, non sappiamo il passato che ha, magari mente, cioè è qualcosa che non è costruito bene questo problema di Ahsoka, come non è costruito bene effettivamente tutto quello di Sabina. Mi mancano queste basi. Allora, quella di Ahsoka, tra l'altro, anche questo mi ha dato molto fastidio, perché se noi, conoscitori della galassia di Star Wars, che facciamo anche un ragionamento in più, ma nel senso di non ci accontentiamo, che poi è legittimissimo guardarsi la serie TV di Ahsoka staccando la testa, anzi, io a un certo punto mi sono visto, ad esempio, arrivato al quinto episodio del mio rewatch, ho detto, no, provo a vederla come se non mi interessasse, e là tutto sommato mi è passato un'oretta davvero, ma ininfluente, direi che è un termine letteralmente cioè, grigio a metà, non mi ha fatto né caldo né Credo che freddo. sia gradevole come io adesso sto guardando alcune serie Marvel, me ne sto guardando, me ne sto Esatto. godendo. Poi effettivamente quando vado a vedere video di colleghi che entrano dentro, ne sanno di più, ci sono degli elementi che io dico, vabbè, non l'ho notato, ma perché alla fine non ho una cultura attualmente Mm. cinematografica Marvel così ampia. È un bel po' che ho smesso di vedere film al cinema, quindi molti elementi, problemi di continuity non li colgo, quindi è normale anche che ho Sì, un palato diverso, una sensibilità diversa, fa assolutamente. parte del mio bagaglio culturale che è minore, quindi secondo me Ahsoka funziona molto bene da quel punto di vista. Se Sì, andiamo di sì. più, come tu dicevi, iniziano poi a salire altri Mm. problemi. Ma infatti là ci sta anche molto, ci ragionavo oggi in realtà sull'intenzionalità con la quale guardiamo qualcosa.
Perché ciò? Perché mentre alla fine del mio rewatch ero molto emotivamente frustrato da questo, per come, più che altro per come io sono legato a Star Wars, come molti altri, per come ho visto questa serie, per come ha, vorrei dire, non confermato le mie aspettative, ma in realtà le ha confermate perché io mi aspettavo Tron tornasse, Ezra pure, quindi è comunque questo che mi faceva arrabbiare. E poi mi sono soffermato su questo. Ma ne vale la pena essere arrabbiato per ciò, per un prodotto di intrattenimento? E ho detto no. Infatti la percezione su cui ho optato era il fatto di non lasciarmi, non deviare, non prendere la strada di un'emotività forte perché sono legato al franchise. Io sì, dato che lo guardo con un certo occhio, con una certa intenzionalità, critico queste cose qua. Ho avuto certe volte delle reazioni molto piene di ira anche nel mentre, come quando hanno messo in scena C3PO e sono totalmente uscito fuori di testa. Sto poi ho detto, ma non è possibile che avete realmente fatto questa cosa in una sottotrama già inutile per richiamare anche qui emozioni del passato, eccetera, eccetera. Proprio ho detto, tra l'altro molto scena quasi robotica, stavo qui fuori al balcone a mangiare una banana che pensavo, mi dicevo, ma in realtà alla fine la visione totale di Ahsoka, quelle 8 ore, neanche dire che mi è piaciuta. È stato così, questo termine, ininfluente, non ne vale troppo la pena incacchiarci, sì, vale la pena darci uno sguardo critico per comunque trarne conclusioni per come io poi successivamente nella mia vita selezionerò le cose da vedere, il modo in cui le vedrò. Adesso so che una prossima serie su Ahsoka o di Star Wars che non sia un possibile Andor 2 o un Visions, la vedrò la sera quando veramente giusto voglio rivivere emozioni nostalgiche, cioè lo faccio con quella proprio stessa intenzionalità. So che la critico, so che è una cosa che è problematica nel modo di... che tra l'altro nel modo in cui secondo me ci stiamo abituando a vivere, che poi è anche un po' qualcosa che ho ripreso dalla stessa Soka, perché lo dicevamo anche nella live da te, mi sembra, lo dicevo, ovvero il fatto che ci stiamo disabituando dal prenderci rischi. Anche su YouTube tu prima dicevi era molto più sperimentale. Adesso ciò che facciamo, che sia noi nella nostra vita quotidiana, che siamo sempre noi a ricercare da un prodotto di intrattenimento, che siano gli stessi produttori di questi prodotti audiovisivi, ma che siano qualsiasi cosa anche artistica, eh, si punta sulla nostra zona di comfort. Non vogliamo più rischiare, ci stiamo abituando noi stessi, ci stiamo facendo abituare perché funziona ad un livello monetario, ovviamente. E tutti in realtà devono portare la pagnotta a casa. Quindi è ovvio che cioè, la cosa su cui mi sono soffermato è proprio Ma questa, io ovvero infatti non quanto... sono arrabbiato con la serie. Magari anche The Book of Boba, Obi-Wan, io li considero prodotti non riusciti, ma non sono mai stato arrabbiato. Però mi sono reso conto in queste ultime live di Ahsoka che io sono non arrabbiato, ma frustrato. Non Esatto. tanto col prodotto, però col pubblico. Perché io la cosa per cui mi piace realizzare, mi piace parlare con te, è prendere un prodotto e criticarlo, ma con critica non è per forza dispregiativo, critica è proprio un'analisi di pensiero, quindi andare a Esatto. cercare chiavi di lettura. Nel bene o nel male, noi argomentiamo di cose molto interessanti, come alla fine se ci pensiamo a Ahsoka che precipita, esattamente come Gandalf col Barrog che precipita, entra nel mondo tra i mondi, Mhm. la scena in cui torna come la bianca è Vero. identica a Peter Jackson, voi prendete Gandalf e Mhm. Ahsoka è identica, come alla fine sono identiche le statue con Mortis, il Montefato, a molte cose che Mm. possiamo criticare sia nel bene che nel male. Quello che a me dà fastidio e che tu proprio dicevi zona comfort è che io mi rendo conto sempre di più, e qui nasce un mio dilemma che mi fa davvero male, sono frustrato per quello, è che se critico
e cerco di aprire le menti, cerco di portare un prodotto che fa scavare un po' di più, che fa dialogo, perché io sinceramente non sono uno che, te l'ho detto, che arrabbia, guarda il prodotto, non mi è piaciuto, va bene, l'argomento, ma anche con gli amici lo argomentiamo, magari mi dice uno, non Certo. capisci niente, guarda, ti do la mia visione, alla fine magari nessuno dei Poi due è sì. d'accordo, però abbiamo bevuto una birra insieme, ci siamo divertiti, ma soprattutto io con le mie argomentazioni ti ho dato uno spunto narrativo diverso, un punto di chiave di lettura diverso, tu mi hai dato il tuo, io alla fine ne esco maggiormente felice, costruito, anche se il prodotto magari non mi ha esaltato, e tu altrettanto. Però io con Ahsoka penso che sarà l'ultima serie di cui farò un'analisi, perché non mi porta iscritti. Mhm. E io mi rendo conto di essere stupido, perché se dicessi zona comfort, tutti i prodotti sono belli, come chi fa su YouTube, molti, è bellissimo, eccezionale, ti porta molto più Certo. iscritti. Ed è un'altra cosa che stiamo andando veramente, secondo me, a smorzare. Cioè il cinema, le serie non sono più veramente linguaggio, non è più qualcosa che Esatto. ti porta a stimolare e arrivare a di più. Ok, prendiamola come spunto, come base, però da lì tiriamo fuori la filosofia, tiriamo fuori tematiche più importanti, non arrabbiamoci se non siamo d'accordo, perché anche se prendiamo Star Wars, la saga, io e te o tutto il pubblico potremmo essere fan, ma magari il mio episodio preferito è il 5 e il più brutto per me è il Il 2 tra mio l'altro. è l'8. Esatto, esatto, però vedi, c'è molta Nella differenza, prossima live. c'è molta differenza di aspetti, però siamo comunque fan della stessa saga, non saremo mai uguali perché siamo unici e questo va preso in considerazione, però io mi trovo veramente ormai un muro contro anche nei commenti. Ho invitato te, ho invitato Sir Percival, ho invitato Chiara, Diego, molti Mhm. comunque esponenti diversi che hanno portato il loro parere e sempre ho ricevuto critiche contro gli ospiti. E a me è veramente un'altra cosa in più che mi porta veramente a soffrire, perché io porto diversi ospiti per diversi punti di vista. E per me è un atto di coraggio, soprattutto magari con te che hai iniziato da poco, o con Mhm. altri che ad esempio non fanno video, non hanno un canale, semplicemente vengono perché sono fan, li invito io, però poi Certo. ti leggi la critica nei commenti e dici, ok, loro hanno avuto coraggio, loro hanno detto, nonostante il pubblico generalista, la maggior parte la pensi in un modo, si sono aperti, però non conviene. Mhm. Conviene ormai dire ciò che pensa il Eh, pubblico, perché hai maggiori visualizzazioni, hai maggiori iscritti, hai maggior soldi, ti invitano alle fiere, perché altrimenti se tu vai a dire che non ti piace il prodotto, lo vai a criticare e non ti invita la Disney a pubblicizzarlo. certo. E per me è un po' frustrante perché ti devi adattare o devi smettere, cioè non puoi continuare, ormai è un mulino a vento, fare la lotta contro i mulini a Eh, venti non ha senso, però dentro di me una parte ci muore e ne soffre. Io ho mhm, veramente mhm. negli ultimi mesi una forte frustrazione perché non so più quale sia, dove devo schierarmi. La tendenza. È un... Come dici te, è davvero un grande dispiacere. Ora io non ho una bolla di riscontro ampia con un pubblico più generalista o comunque con tante altre visioni. Ma ecco, come hai detto tu, la difficoltà è quella di riuscire o di tentare di seguire, non seguire, di che cosa fa? Ecco, questa è la domanda che forse ti stai facendo, riassumendola. Come comportarmi di fronte ad un cambiamento? Il cambiamento in questo caso è l'intera, non l'intera, ma comunque la maggior parte dell'industria dei grandi franchise, Marvel, Star Wars in questo caso, che va sempre di più nella direzione del, come dicevi te, cosa più mi conviene fare con Ahsoka che mi porta i soldi che non mi sono tornati da Andor e da Star Wars Visions, cosa mi conviene di più fare a me, ma anche poi lo stesso spettatore, e qui è più... questo dispiace invece a me, ovvero cosa mi conviene di più fare. Pensare con quella cosa che ho tra le orecchie oppure lasciarmi occupare da qualcosa acriticamente, anche se a me stesso non piace.
È Anche se a me stesso non piace Ahsoka, scusa, Vabbè, finisco un scusa. attimo, mi fa comodo il fatto di anche tutti i continui trailer che mandano, che io ho smesso di vedere ormai da un paio di anni. Il fatto che non so che cosa mi aspetta più da niente, dalle serie. Oppenheimer non avevo visto niente, ad esempio, ma degli ultimi veramente film che sono usciti. E lì mi sono sorpreso, così come mi sono iniziato a sorprendere, ma in negativo per Ahsoka, perché alla fine quella era la cosa della convenzione. E però comunque questo fatto di cercare di interrogarsi, come stai facendo, su che cosa fare nel cambiamento, ma senza snaturarti, come faccio a cambiare senza snaturarmi, senza perdere quella passione che poi è quella che passava a me quando vedevo i tuoi video, li vedo ancora tuttora, come parlando con te, quella passione che hai per la conoscenza, per le narrazioni, per Star Wars, tentare di approfondirla, tentare, ma non di aprire la mente di qualcun altro, perché io so tutto, sono il saggio, no, ma semplicemente per offrire una mia visione che, come stiamo facendo adesso, andrà in contrasto o meno con la tua, ma ci arricchiamo. Ecco, la crescita va per differenze, per l'inserimento nella nostra giornata e nella nostra quotidianità delle differenze. Si sta andando sempre più verso la direzione, anzi già ci siamo, come dici te, della non differenza, del comfort. Tu Emilio Valotti dici una cosa che a me non sta bene, cioè che va contro la mia visione perfetta, idealistica di Star Wars della vita adesso. Io ti critico perché differisci dal mio punto di vista. E questo secondo me è il problema che sia della nostra società attuale a noi contemporanea, ovvero del non voler questa differenza, dell'aprirsi totalmente all'inaspettato e di, anzi, ancora più tra l'altro ampliato secondo me, ovviamente non ha la totalità della colpa, ma una parte non tanto colpa, un fattore determinante ce l'ha anche il mercato mainstream, perché educandoti in un certo modo ti abitui, ma tu stesso sei colpevole se se ti lasci abituare in un certo modo, e lì poi certo che sei veramente combattuto tu, portatore di contenuti. Ah, che cosa faccio adesso se si sta andando verso questa direzione? Se comunque vedi che gli iscritti non ci sono, quando ci sono dei commenti sono contro di me. E secondo me il fatto che però tu l'abbia fatto comunque live su Asoka, eccetera, ne stiamo parlando adesso, delinea un fatto che secondo me contrariamente a diversi content creator, a diverse case di produzione cinematografiche e seriali che invece reputino, questa è stata la mia percezione ad un certo punto mentre rivedevo Ahsoka, è come se reputassero lo spettatore un deficiente, una persona che non usa il suo Sai cervello. Ma cos'è anche lì. arrivato qui Mhm. però? Stavo per l'appunto dicendoti poco fa. Non è facile nemmeno lo spettatore ormai, perché noi pensiamo da content creator o comunque da Mhm. persone che effettivamente abbiamo relativo tempo libero. Io ne ho poco, quindi riesco a vedere la serie Ahsoka e non riesco a vederne altre. Sì. Però mi chiedono, "Oh, parla anche di fondazione, parla anche di questo." Cioè io arrivo a scoprire che in realtà ci sono tantissime serie, molte io credo che siano effettivamente di valore, molto interessanti, qualcuna sono riuscito a vederla, quindi confermo che magari Disney Plus ha un paio di serie molto belle, Mm. Netflix altrettante, solo che arrivi in un punto in cui magari anche se un po' più giovane, che puoi permetterti perché studi, il pomeriggio ti guardi la sera anche, ti guardi talmente tanti prodotti che continuano a uscire su tante piattaforme, non hai più nemmeno il tempo però di essere critico a riguardo. Perché alla fine come puoi per ogni Certo. episodio che ti guardi essere critico, per ogni serie, se inizi già a guardarti 2 o 3 episodi al giorno, non sei più critico. Io ne guardo 1 o 2 alla settimana,
Quindi mantengo un pensiero critico, però mi rendo conto anch'io che quando ero più giovane, quando guardavo Prison Break, c'erano Mentalist un po' white collar, non ero così critico, perché effettivamente non c'erano le piattaforme, però pomeriggio magari davano sì su Italia 1, la sera Prison Break, la volta dopo c'era Heroes, c'erano varie serie, però sapevo che in una settimana ne seguivo 5, il mio pensiero, un po' ero più giovane, un po' ne guardavo talmente tante, non era così critico, mentre se andavo al cinema, andavo una volta a Ok. settimana, due, finito il cinema, la cosa che a me piaceva di più era fermarmi al parcheggio, era andare a mangiare un panino per una birra, perché si discuteva. Quindi eravamo in E 5 o 6, si parlarne. discuteva, c'erano le nostre sensazioni, chiavi di lettura, comunque quello che ha suscitato, quindi lì c'era lo spirito critico. Adesso il cinema, proprio come linguaggio, come analisi, secondo me sta morendo proprio non solo a livello fisico, cioè andiamo al cinema in sala, no, lo guardo da casa, ma il fatto che lo guardo da casa da solo. Guardo tanti film alla settimana, il mio spirito critico non c'è. E quello che a me fa male è che il pubblico cerca conferme, ad esempio in Mhm. me, mi è piaciuto Ahsoka. Eh. Io guardo il video di Migno Valotti, Van Bounce, perché voglio sentire anche da lui, che nella community di Star Wars è abbastanza conosciuto, che anche lui è piaciuto. Così siamo uguali, così mi identifico in lui. E a me questa cosa fa male perché io non sono ciò che il pubblico si immagina di me, io non sono le immagini, io sono responsabile di ciò che dico, ma io non voglio nemmeno che il pubblico si debba per forza sentire in qualche modo trovare conferme in ciò che io dico, deve trovare conferme in sé. E mi fa male in molti accorgermi che in realtà c'è questa insicurezza, una forte Sì, insicurezza che o ti aggredisco perché io sono forte della mia idea, o ti aggredisco perché tu hai detto una cosa diversa dalla mia, quindi io sono completamente spaesato perché non trovo conferma in te, ti ho, che è il problema degli idoli, che a me dà fastidio mhm. proprio a livello dei social, ormai stiamo costruendo degli idoli e in cui ti trovi nel conflitto, io non voglio essere questo, però non puoi socialmente escluderti. Nel momento in cui tu ne stai parlando, hai delle aspettative. Io sono contro i fanatismi, quindi non mi considero neanche fan di Star Wars, non mi considero fan di Dune. Sì, no. Io proprio il termine fan c'è cieco fanatismo. Io invece sono per l'apprezzamento, però di criticare un prodotto, perché io personalmente mi piaccio come persona, Perché è quello che vuoi fare, certo. però io ho tantissimi difetti, ad esempio, cioè io so di avere dei difetti, mi amo e mi odio allo stesso tempo, come poi Sì. qualsiasi altro prodotto, però per star bene devo accettare che io come persona ho tanti difetti e ho alcuni pregi. Stessa cosa, mi guardo Star Wars, so che ha tanti pregi, ma anche dei difetti. E l'amore va lì poi. Però è difficile spiegarlo, è difficile farlo capire e sempre si concentrano su un'ora di video, magari nella frasettina che gli ha dato fastidio. E allora anche lì dici, Certo. ok, ma io ho fatto un'argomentazione, mi sono studiato una Mm. settimana, la preparato, e tu ti sei concentrato sul fatto che io magari ho detto la parola, mi è parso in quel frangente Dragon Ball, e ti sei offeso. E allora tutto il resto dov'è l'argomentazione? Andiamo solo di emotività. E allora tanto vale fare discorsi vaghi, solo emotivi, anche io di fanservice, Che confermano quello che un pubblico e siamo a vuole. posto. Però perdo valore io, cioè divento puramente anch'io la Sì, casa di appunto. produzione che vuole solo guadagnare. È quello. Appunto, secondo me è veramente ammirabile quello che fai. Perché veramente, ma anche parlandone con te, perché sono percezioni che io nella mia bolla, ma la ho ad esempio in università. La ho con i ragazzi della mia età, tu l'hai con un pubblico molto più esteso su internet, ma spesso delle cose sono simili, mi rendo conto. Il fatto che non, tu hai detto, ti concentri su quella frasetta là, non hai ascoltato il resto o... Anzi, hai ascoltato solo quello che tu volevi vederci in quello che hai detto. Ma cavolo, vai oltre nel senso sia per me, io sono altro rispetto a quello che tu vuoi e tu ti aspetti da me, che uno pensa dovrebbe essere una cosa normale, ma che appunto è veramente dilagante il...
il comfort, il non voler, il senso di spaesamento forse appunto che viviamo adesso, del non volersi lasciar mettere in discussione, non voler noi stessi mettere in discussione qualcosa che ci differisce, ma anche là, torniamo al fatto che se tu sei uguale a me, che è ciò che cerchiamo costantemente perché ci dà sicurezza, a che cosa mi porta se non alla stagnazione? E c'era veramente una frase bellissima di Dune, tra l'altro, in un... Il secondo romanzo, quello delle istituzioni, credo. mi sembra... Sì, con qualcosa sì. Ma è anche nel... questa idea, sì, anche nel... sia nel secondo che mi sembra in una delle lettere di introduzione della principessa Irulan a qualche capitolo che diceva proprio la sfrontata complessità dell'universo, le diverse scelte, era più sulla scelta il primo di un sul fatto di Paul, del futuro, eccetera. La non differenza porta inevitabilmente alla stagnazione o la non scelta, comunque una cosa del genere. Ma perché ricerchiamo la stagnazione? Ma non è neanche colpa nostra, nel senso perché noi abbiamo questo istinto di autoconservazione, l'istinto di sopravvivenza che ci porta a voler la sicurezza, a ricercare appunto la zona di comfort perché ci fa sentire al sicuro. Qual è il problema però di ciò? È che se io mi sento al sicuro, se non incontro personalità diverse, idee diverse, non cresco, rimango uguale a me, rimango uguale a me e uguale a tutti gli altri che... Qua andiamo alla psicologia delle folle, che tra l'altro tu stesso, grazie a te sono entrato in contatto con quel testo, una volta che lo citasti in qualche video forse di Era Mi Repubblicana, sono veramente... laureato, io ho fatto la psicologia delle folle nell'era social prima che scoppiassero poi le bolle dell'era social, quindi tutti i pericoli che ci Mm, sarebbero stati riguardo poi Facebook, eccetera. E effettivamente poi molte cose sono riviste nelle politiche statunitensi di quelle che certo. avevo già teorizzato, teorizzavano altri sociologi, io riportai poi nella mia tesi. No, ma infatti, ma che hai visto proprio adesso questo sviluppo anche, forse tu stesso, stando proprio da YouTube, dagli albori in cui nacque, che era molto, come dicevi, più sperimentale, più di aprirsi ai rischi, forse anche, non so, il pubblico, com'era, cioè se era più aperto ad un prodotto diverso, al dibattito o al semplice commentino lasciato lì emotivo per 2 secondi visti, poi in realtà cioè, cambio la mia soglia dell'attenzione, dura un non niente, e quindi cambio direttamente in un altro video, ma ho lasciato un commento di qua, l'ho lasciato di là, l'ho lasciato di là, perché devo commentare, devo ricoprire il ruolo che penso gli altri si aspettino da me, ma che io voglio... Tutta questa roba contorta, non c'è più, non ci diamo più il tempo, ma neanche la cura in noi stessi per ascoltarci, per elaborare un pensiero, elaborarlo con qualcun altro. E quindi collego a quello che dicevi tu prima del fatto che quanto è bello vedere un film al cinema, prendersi una birra, andare in un bar e parlarne con gli altri. Questo è ciò che un po' a me manca ed è mancato negli ultimi film che vedevo insieme a qualcun altro, ovvero anche provando a parlare. Ah no, sì, bello. Sì, no, mi è piaciuto. Ok, ma poi, però, poi anche lì vedi che non si crea non tanto quell'imbarazzo, ma quel fatto che non si riesce ad andare oltre dall'altro Serve lato. sempre più coraggio e non solo coraggio, perché molti mi accorgo che non parlano per coraggio, cioè Mm, magari Oppenheimer, tu citavi prima, o Ahsoka, non sono piaciuti, ed è legittimo, cioè io se mi viene a dire a me Oppenheimer non è piaciuto, ti dico ok, perché? Discutiamo. La mia ragazza non è piaciuto, ad esempio, vuole rivederlo appena uscirà poi sulle piattaforme perché fa io al cinema, la mia ragazza fa molto fatica a vedere un film di 3 ore al cinema, la durata era tanto, quindi mi fa, a me non è piaciuto. Io che guardo molto l'attorialità e quindi ero affascinato, l'ho apprezzato sotto un altro punto di vista. Però la mia ragazza è una persona molto sicura, ti sbatto in faccia, perché invece ci sono altri che mi accorgo che non è piaciuto e c'è questa cosa qui, ma ci deve essere una libertà di dire a me non è piaciuto, perché questo, un'opera come Ahsoka, è un'opera e ci suscita emozioni, ci suscita idee, ci suscita un piacere o no, e in ognuno è diverso. Quindi a me piace questo, quello che tu dici. In molti altri non c'è più la cultura.
alla discussione a riguardo, perché è un film. Quindi la maggior parte delle cose vogliamo discutere no, è un film, non discutiamo, l'abbiamo visto, bello, non bello, lo riguardo, non lo riguardo, è finita qui. E secondo me è un po' un dispiacere che anche la serie Ahsoka, per molti, è finita qui. Cioè, ne abbiamo parlato, è bella, l'ho vista, Sì, chiusa. E invece si aprirebbe molte altre tematiche, soprattutto a cosa potrebbe dare in futuro Star Wars, perché questo sarà mhm, ormai lo stilema che abbiamo, quindi sta piacendo al lo pubblico, standard. è lo standard. Andor non è lo standard. Andor lo chiudono in un cassetto, Tony Gilroy finisce la seconda stagione, sarà stupenda per i pochi che l'hanno vista, e lì basta, E non ci per saranno i altri pochi, prodotti esatto. simili, perché Rogue One è stato non un flop, però ha guadagnato poco. La prima di Andor non è stata gran vista, la seconda speriamo magari che si recuperano la prima, guardano anche la seconda, ma non mi aspetto queste grandi visualizzazioni. Ahsoka l'ha più vista. Cioè Ahsoka per la prima volta la Disney ha detto guardate quante persone l'hanno vista, ha fatto uscire le analytics delle visualizzazioni, non l'ha Sì, mai che fatto. non fa mai se non Esatto, va bene. non l'ha mai fatto. Quindi vuol dire che è uno standard a cui dobbiamo comunque abituarci, prendere atto e lo accetto. Cioè se la serie è piaciuta, io lo accetto, perché comunque ugualmente mi piacciono molti elementi della serie, mi sono piaciute altre serie che oggettivamente uno mi viene a dire ma sono una mezza monnezza, non di Star Wars ma in generale, sono una mezza monnezza. E io ti dico sì, ma a gusto personale a me sono piaciuti. Mi piace A me è poi, piaciuto per questo, questo, esatto, questo, questo e questo. però deve A me non è esserci piaciuta, un esatto. dialogo che Mm, ormai le folle manca. 2.0 stanno distruggendo e i social, YouTube, eccetera, per quanto la diretta sia il nuovo format, ci sarà sempre una predominanza e soprattutto io una volta non mostravo gli iscritti proprio per questo motivo, Mhm. perché chi ha più iscritti tende ad avere maggiore influenza. L'ha detto lui che ha più iscritti, fa niente che poi magari ci sono persone che parlano di Star Wars, io poi parlo magari anche comunque di bolle con quella di Mattioschi con cui ho collaborato, che è Chiaro. più grande, quindi sto parlando anche di quello che vedo quando facciamo le retrospettive da lui di Mhm. altri prodotti, quello che il pubblico molto certe volte fa fatica, va contro di noi per presa di posizione perché non è aperto, però ci sono magari vedo canali con cui non ho collaborato, molto più grandi, più generalisti che parlano di Star Wars, Mm. sbagliano proprio, non hanno bene la concezione di cosa sia Legends o cosa sia canon, e poi però mi ritrovo commenti con hai sbagliato tu perché lui ha detto quest'altro. E no, Beh, c'è una canonicità, ci sono delle prove, però la gente non va a vedere le sì, prove, qui entriamo nella psicologia delle folle. Io cavolo, domani ti faccio, cavolo. domani no, però stavo teorizzando un video che voglio realizzare, cioè Ezra Bridger è passato al lato oscuro. Mi invento una teoria, come Ezra già in mente, del perché lui nel finale riesca a partire dalla Chimera dei Tron ad andare da Hera, è tutto inventato, cioè è una cosa che mi sono fatto io Sì, e sì, sì, sarà sì, ci ho così. pensato. Però vedere quanti mi piace prende, quante visualizzazioni. È un video in cui io non devo far nulla, mi invento, mi sto creando una cosa, so che è falso, Super quindi lo dico già cazzo. che è falso e alla fine lo dirò, è una sola mia teoria, ma basta guardare l'ultimo video su Abelot. Ho fatto un video su Abelot, io ho detto e Mm. ripetuto che Abelot nel canon non ci sarà, era praticamente giusto per accontentare, mi sono guardato, è uno dei video che ho guadagnato di più. Ed è un video che ho registrato in un quarto d'ora, senza alcuna pretesa, mettendoci un po', però è il pubblico quello che vuole. E allora torniamo al fatto, ti do quello che Eh sì, vuoi. cosa... Io non volevo dare il fast food al pubblico, volevo dare un po' di cibo raffinato, di video raffinati, però il pubblico, se ti chiede quello, è un po' glielo devi dare, perché forse sei Altrimenti... sbagliato tu, forse è meglio che gli dai tanto di quello e poi ogni tanto gli fai assaggiare qualcosa di buono, la conoscenza. Allora loro iniziano magari a dire, ma sai che mi è piaciuto? A Ha un risvegliarsi. retrogusto. Allora la prossima volta dopo in pillole però, perché mi Mm. sono accorto che l'unico modo che hai è dare al pubblico ciò che vuole, quindi questo esperimento vediamo quanto confermerà la mia cosa, e poi una piccola A pillola, pillole. tipo pillola blu e Ok. rossa di Matrix, Mhm. perché è figlio totale, come dice proprio Morpheus in Matrix, la maggior parte delle persone lo rigetta.
va contro ormai quello che Non è si è costruito, desiderabile. l'immagine, e, e diventa proprio, ti confronti con uno scoglio. Io per citare Asoka sono stato abbastanza comunque nelle mie critiche aperto e molto più positivo di quanto magari potessi essere, ma con gli ultimi Jedi io ebbi una cosa devastante, Sì, mi perché da una parte ricordo. dicevo, cavolo, a me Mhm. visivamente è piaciuto, però a livello di lore, qui è un colabrodo, eccetera, Sì, sì, eccetera. no, ma Io ho avuto erano molti video, sì, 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 io mi ho dovuto ricordo. smettere di fare quei video perché da una Sì. parte quelli che non era piaciuto, quando dicevo che mi era piaciuto, mi insultavano, dall'altra quelli che era piaciuto, quando dicevano no, mi insultavano. Ero dentro due fuochi, io semplicemente prendevo un film e dicevo, Sì. ok, ha elementi buoni e elementi no, argomentiamoli, non ce l'ho fatta. E lo stesso con Ahsoka, sono stato molto più Mm, sul mm, mm. positivo e certe volte mi trattengo perché ci sono degli elementi che dire ma parliamo di questa cosa qui che non torna e non posso, perché poi cerchi il pelo nell'uovo, perché poi ti accusano di essere Bastian contrario e entri anche in una cosa che non vuoi, cioè non vuoi essere rompicoglioni di YouTube. Mm. Ma lì la responsabilità non è tua, cioè lì la responsabilità sta in chi vede di rendersi conto di ho la possibilità di utilizzare il mio di intelletto, cioè è il fatto che, come dicevi tu, non, cioè, io mi fido più di questa persona qua che ha un tot di iscritti che starà sparando chissà quante cose, ma non nella mia propria capacità di andare a verificare le fonti. Tutto ciò unendola al trovo il content creator Emilio Valotti che la pensa diversamente da me, ma io che non sono abituato ad utilizzare questa cosa che ho tra le orecchie, mi sento attaccato e quindi ti critico. Il problema è che, come dici te, è pieno di questa. Sei tu immerso in un mare di non. Come dicevi tu, il fatto del risveglio è che non è spesso desiderabile la batosta, però delle volte è quello che ci vuole, secondo me. Non però, ecco, non però andando per la tua tangente, ovvero io penso che viviamo in una società che fa schifo perché sta andando verso il comfort, verso il non rischio, eccetera, verso l'abituarci al non rischiare e quindi anche nella nostra stessa vita e quindi però faccio quello che voglio, nel senso vado per la mia strada senza tenere in conto il contesto nel quale vivo. Mentre se uno riesce, come dici te, a, ed è questo forse il fatto di tentare di adattarsi a queste esigenze della società, però non snaturando la propria volontà di portare un contenuto che tenti, ma non appunto non di risvegliare l'altro, ma tenti di andare oltre, di approfondire la conoscenza, approfondire e di crescere, perché come dicevi tu, a me non è piaciuto Oppenheimer perché era troppo lungo, a te è piaciuto per questo, questo e questo, a me no perché ma guarda che bello che mi stai dando il tuo punto di vista e ho un nuovo strumento per interpretare la realtà che mi fa dire, cavolo, allora non tutte le persone piace stare al cinema più di 2 ore, e lì cresci tu perché entri in contatto con qualcosa di diverso, cresce l'altro e insieme, e qui torniamo a quella cosa forse che mi è piaciuta di Ahsoka, ovvero di Ahsoka e di Sabine che fanno quel passo verso l'altro e quindi capiscono che stando insieme eh, riescono ad essere migliori, ma non riescono ad essere insieme. Ma anche qui riesci ad essere migliore insieme all'altro se tu ami te stesso, cioè se tu hai fiducia nella tua capacità di criticare nella tua visione del mondo. Cioè, tu hai fiducia nella concretezza di ciò che vedi. Se io vedo che, però, appunto, le persone si fidano di questo fatto qua e ti critico il fatto che no, e invece Abelot torna perché l'ha detto questo qui o no è. Un po' ti viene veramente Ti senti? quella tristezza Io di mi sento, per fondo. citare Star Wars, era davanti a Nuova Repubblica, perché se ci pensi è proprio il simbolo, e Davanti a lei è il simbolo del Xiolo. rischio. Cioè io ho rischiato per vedere cosa c'è.
E tanto è inutile rischiare, perché tanto trovi una società che ti dice che il rischio alla fine è sbagliato, non porta a niente, l'unica che ha rischiato lei e l'unica alla fine che si salva per il rotto della cuffia non può più rischiare, perché è stata salvata da lei Organa grazie a C3PO con l'ordine postumo. Però lei adesso non può più rischiare di intervenire, è un po' trattenuta questa era alla fine. Quindi è questo che arriviamo noi, al fatto che il rischio, come tu dicevi, non c'è, è meglio stare nella zona di comfort e quindi quando poi arriverà la vera situazione, potrebbe arrivare, speriamo di no, però arriva sempre poi il periodo duro, non saremo preparati, non sarà preparata la nuova Repubblica, non lo siamo noi perché continuiamo a essere una società edulcorata in cui tutto dolcito e anche a parlare, certe volte devi stare attento quello che dici, perché mi è capitato una volta parlando di Star Wars e Marvel che ho detto, soprattutto riguardo Marvel, non c'è nessun personaggio con cui io riesca a empatizzare. E siccome la fase 4 è piena di personaggi femminili, lo hanno preso come, no, ma però Oddio personaggio santo. non è maschile né femminile, cioè personaggio per me era inteso globalmente, non riesco a empatizzare con l'altro tre, è È un'idea, a un'idea. livello di scrittura non c'è nessuno con cui riesco a empatizzare, però ti rendi conto di quanto effettivamente una parola ti può far cambiare tutta una percezione e magari uno che è molto dentro e sta combattendo delle lotte, giustamente, per alcuni diritti, ti può prendere un po' di mira, quindi anche lì c'è il rischio di essere incompresi. Quando parli, Mm. io parlo per me stesso, come tutti, e quindi magari ci sta che io magari mi offenda volontariamente, però non lo farei con un altro. È un concetto che sto riferendo a me stesso, e quindi sia per il giusto, lo sbagliato, il correre rischi, dobbiamo un po' fortificarci e dobbiamo prodotti riuscire a portare qualcosa che tu dici è rischio, però il rischio viene sempre ammonito. Il rischio corso dagli ultimi Jedi, che tu hai detto che è il tuo film preferito, forse è quello che corre più rischi effettivamente, perché poi episodio 7 non ha corso nessun rischio, era la copia delle 4. 4. Episodio 9 cosa fa? Era pieno di Quello rischi che per volevano i fan. risolvere, tira indietro, tira di nuovo Palpatine perché dice ok così pubblico al cinema, la redenzione di Kylo Ren e quella di Anakin, e non c'è rischio al cinema. E ti dicono quando rischia qualcuno come Poe Dameron ha sbagliato, quando rischia qualcuno come era è incompresa, quindi alla fine deve tornare sui suoi passi. Mhm. Rischia Sabine, sì, però come lo mostrano in questa cosa non avevi alternativa, eri spaventata che Eh, pensavi a Zocca morta, quindi anche lei va al rischio sempre addolcito. Puoi rischiare quando ti senti perso, non puoi con solo rischiare un per tua piede, sì. decisione. E poi una problematica, andiamo verso la conclusione, quella di Sabine, del fatto che non si va verso il messaggio della responsabilizzazione della scelta sua. C'è una cosa che ho notato, è che, ok, che è anche un bel messaggio il fatto di Ahsoka, appunto, che come dicevo, va verso di lei. Capisce quella cosa che, ok, Sabine è diversa da me. Io sono io che ho paura che lei ha fatto questa scelta egoisticamente, ma in realtà lei può averla fatta perché la ritiene più giusta in quel momento. Quindi una sorta di visione non poteva fare altrimenti. E quindi io, Ahsoka, per insegnarla, sto con lei, la assisto, nonostante differisca da me. Sto con lei, non condivido la sua scelta, ma la comprendo. La comprendo e quindi supereremo insieme ciò che ne verrà. Ma questo ciò che ne verrà non è per niente preso in considerazione. Le... Che cosa fai passare allora? Fai passare che allora veramente siamo liberi nel senso che allora non abbiamo responsabilità? Perché questo poi alla fine è un po' il paradosso. Dobbiamo sì considerarci liberi, ma se poi vediamo nel fatto che allora il volere della forza, che noi siamo qui, il volere della forza che Ezra è tornato e tutte queste, il volere della forza che Sabine ha fatto quella scelta, ok, ma Sabine ha anche fatto tornare Throne, quindi ha anche delle conseguenze la nostra libertà. E questo fatto non è stato per niente preso in considerazione. Ma tornando invece al discorso con il pubblico, eccetera, del rischiare o meno,
secondo me la risposta sta sempre nel mezzo, cioè nel senso non bisogna né, come dicevo, andare per la tangente propria, quindi società brutta e cattiva, allora io comunque dico la mia, e allora comunque do contenuti culturali che però pochi capiranno, ma almeno quei pochi mi seguono, ma né dare quello che vuole il pubblico, perché sono tutti e due gli opposti, no? Bisognerebbe cercare, e questa cosa ci ragionavo anche ultimamente un pochino dopo aver visto Oppenheimer, dopo aver fatto un esame monografico su Kubrick all'università, il fatto che loro, perché funzionano? Perché riescono a mantenere la loro individualità, la loro autorialità, quindi la loro visione del mondo, la loro firma, ma scendendo a patti con il mondo in cui viviamo, perché altrimenti sei un eremita che non guarda chiuso a tutto il resto, quindi paradossalmente poi sei tu quello che non vuole vedere il resto. È molto difficile questo lavoro, quindi ovviamente poi ciò che farò io, ciò che farai tu sarà andare per tentativi, perché comunque anche qui come diceva Soka, quando parlano che per questo alla fine ho apprezzato alla seconda visione il secondo episodio, un po' come inno alla vita. Ma quindi Yang le fa? Ma quindi i Purgil ci porteranno da Sabine? Non lo so. E lei fa, ah come non lo sai? Da che parte andremo? E lei, sempre meglio che da nessuna parte. Quindi comunque secondo me bisogna fare quel che si sente fare e poi mano a mano aggiustare il tiro, tentando, ed è questa la cosa difficile che sto ancora, cioè non so come decifrare per adesso, del non perdere la propria natura, ciò che si vuole dare al mondo, ciò che si vuole dare con il tuo lavoro su YouTube da content creator, però comunque non tanto scendere a patti, perché lo scendere a patti e poi forse far salire questa, però cercare di bilanciare il tutto, perché così in questo modo anche tu impari a cambiare, quindi a migliorarti, a crescere in questo senso, riesci a dare del tuo ad essere te stesso e riuscirai poi, però lì la responsabilità non è tua, la responsabilità sta in chi riceve di svegliarsi e di essere preparato alla sveglia, ma là torniamo alla problematica del fatto che, come dicevi tu prima, del fatto dei film, delle serie TV, ormai siamo saturi di questo, ormai siamo saturi dei social, io vedo totalmente, mi guardo attorno e non riesco più ad avere una relazione reale perché ormai è tutto puntato al pillolismo, proprio allo scrolling, alla velocità, alla digitalizzazione, quindi al non approfondimento. Ma perché al non approfondimento? Perché ci sono troppi input, quindi dobbiamo un po' riabituarci a selezionare, secondo me. Quindi a selezionare la serie TV di Ahsoka. E quindi adesso io ragiono su Ahsoka e parlo di Ahsoka finché ne avrò voglia di fare, finché mi darà spunti necessari che mi faranno dire ok, adesso posso passare ad altro. Ma non vedere Ahsoka e nel mentre vedere questo, vedere quest'altro ancora, perché ho visto un TikTok, devo commentare questo qua, devo dirlo di qua e ci sono tante problematiche che però meriterebbero un'altra live di approfondimento. No, il problema per l'appunto è questo, cioè dovremmo concentrarci, come tu dicevi, su un prodotto, in questo caso Ahsoka comunque è un prodotto che ha alti, secondo me comunque torna molto al fiabesco, torna molto alla natura di Star Wars, al western in Sì, alcune scene, certo. e riesce a introdurre elementi molto interessanti, però va anche preso atto che si potrebbe fare qualcosina di più. Cioè, se questa è la serie migliore di Star Wars, è perché comunque siamo abituati a un po' meno, comunque nei live action, se pensiamo a The Book of Boba Fett, se pensiamo a Obi-Wan Kenobi, sono serie che sono rimaste molto basse, quindi ok, ben venga che questa serie sia interessante in alcuni aspetti, però è anche giusto prendere atto che non è una serie Tutto il buona, resto. è una serie buona, sì, posso dirti che globalmente è buona, non posso dire che è eccellente, come molti dicono, perché se arriviamo a parlare di Mm, eccellenza, allora non è più il mio Star Wars, non è più quello che a me piace vedere, perché se io per una serie eccellente, io prima di tutto, poi dipende, cioè effettivamente magari uno mi dice, no, io guardo per cercare i combattimenti, anche Obi-Wan mi è piaciuto perché a me bastano le spade laser e mi esalto. E allora anche lì è un'argomentazione che possiamo discutere
ma il mio punto di vista va sulla scrittura, va sui personaggi. Io adoro effettivamente la struttura narrativa, anche archetipa, se vogliamo, e pensiamo episodio 4, non è che abbia una scrittura complessa, però Luke è il cuore. Han Solo è quello un Sì. po' ribelle che però sai che alla fine non è così cattivo e Mm-mm. torna. Obi-Wan è l'anima del gruppo, proprio a livello poi di forza, di Sì. concezione. Leia è l'intelligenza, quindi la mente. Quindi abbiamo già delle Mm-mm. persone con il Frankenstein, se vogliamo, Darth Vader è caduto, abbiamo già una costruzione in cui io comunque riesco a empatizzare, a costruire, a seguire, mi Certo. piace quello. Se però poi il livello di scrittura, il personaggio, come Ezra alla fine che ti dicevo non riconosco, Sabine fa quell'atto, però poi mi dicono non è colpa tua, e no, ogni morte che Tron causerà nella galassia lontana lontana, per me sarà colpa di Sabine comunque in un certo senso, perché lei non è mai venuta a patti con questa cosa, è finito in un abbraccio, fammi abbracciare Ezra, ti perdono, tutti Sì. perdonati, però per me c'è sempre una colpa, ogni azione corrisponde a una reazione uguale o Certo. contraria. E io quando faccio una scelta nella vita, anche la più piccola, so che comporterà poi qualcosa, ne prendo atto. E in questo Certo. modo tu, come dicevi, non sei più responsabilizzato, perché allora ogni scelta che farai non sei tu a farla, non puoi prevedere gli esiti, qui potevi prevederlo. Potevi benissimo prevedere, cioè c'erano due possibilità, che Tron tornasse o non Mm-mm. tornasse. Hai fatto una scelta, va bene, però a livello di scrittura io voglio che ci lavori, perché è molto importante che passi un messaggio giusto e quel messaggio invece non passa. E per me, Sabine avrà le mani macchiate di sangue in qualche modo, dovrebbe averle, per un messaggio comunque coerente, per un'evoluzione del personaggio, una scrittura che arrivi ad essere completa e interessante, perché anche lì arrivano a braccino e Ezra alla fine ha mai capito che te lo stava salvando? Sì, però non ha mai Ah, detto, guarda che io però mi sono sacrificato, sono qui da 9 anni per salvare la galassia da Tron. Cioè anche lì è un personaggio che non è venuto a patto con quello che ha fatto e con quello che hanno fatto loro. Non c'è stato il conflitto, quindi non c'è stata evoluzione. E quindi il personaggio mi è rimasto piatto basilare. È rimasto lì a piatto. fare le sue movenze, mi è piaciuto, è simpatico in alcuni tratti, però niente di più. Non mi sono emozionato, non ho empatizzato e mi manca quello. Per me è Mm-mm. essenziale la scrittura perché è quella che mi attiva il cervello, perché le Certo. coreografie, eccetera, mi guardo i fan movie su YouTube, mi trovi anche migliori. E però non mi divertono Sì. perché alla fine sono movimenti di spade e nient'altro, e quindi coreografie che non mi divertono, non cerco quello io. Certo, ed è il problema principale della superficialità della scrittura che, ok, ti diamo i combattimenti spade laser, è vero, Ahsoka torna più sul fiabesco, su uno Star Wars che non è lo Star Wars di Andor. Il problema è che, come dici te, è solo quello, contrariamente alle... a me, ad esempio, non esaltano le coreografie della trilogia originale. Non tutte. Ma mi rendo conto che mi piace guardarle, guardando al passato, mi è piaciuto viverle per la carica emotiva, il pathos che si portavano dietro i personaggi, la situazione. Qui né mi divertivo né ripensandoci mi ha lasciato qualcosa, era tutto fumo, niente arrosto, era un tempo che mi ha lasciato in realtà del vuoto. Ritornando al fatto della prolissità della trama, anche lo stesso combattimento Bailan-Ahsoka del settimo episodio, casualmente Ahsoka cala là, 10 minuti di combattimento, per poi continuare come se nulla fosse. Sì, che non aveva senso perché Bale ha Perché? appena lasciato Scinati. Dopo combatte Sokka, Sokka scappa, lascia andare direttamente. Te non l'hai fermata, non vuoi fermarla e vai per Esatto, l'autostrada. esatto. Però ti facciamo vedere il combattimento con la spada laser e quindi si esalta il fan, si esalta lui, si esalta quest'altro e la gente lo vede. A livello però seriale a me questa cosa non è andata bene perché una volta a settimana vedere le stesse cose che portate avanti nel tempo, rese prolisse,
personaggi ripetitivi, sottotrame che non portano a nulla, rimandavano quei pochi spunti di trama che però rimangono in superficie e quindi Sabine non viene sviscerato a fondo e anzi abbiamo appunto detto come il tutto è problematico perché non passa il valore necessario in questo caso che una storia dovrebbe passare, ma neanche vedendola a livello cinematografico come se fosse un film, e lì è veramente un premontato perché non sono andati appunto di tagli se non di riempire e ricollegandoci a quello che dicevamo prima dell'essere assuefatti dai social, dagli input, stiamo andando verso un volerci riempire, a un volerci riempire noi, a abituarci a farci riempire la giornata, il tempo, perché non vogliamo fare i conti con noi stessi, con le nostre, come dicevi tu, io mi amo, ma mi odio, ma non vogliamo fare i conti con questa parte, come fa Ahsoka con Vader nel quinto episodio. Questo. Se hai qualcos'altro da dire, così andiamo in chiusura, che è passato No, molto anzi, mi ha fatto molto tempo. piacere chiacchierare, poi prenderla molto alla larga, la serie Ahsoka, comunque ci ha dato anche qui spunti per discutere, poi proprio a livello anche seriale di cosa è stato, di cosa ha rappresentato. La cosa che mi ha fatto più male è Bella Scola, perché comunque, come tu dicevi, è un personaggio interessante, però ci hanno fatto super cazzole una dietro l'altra, cioè ti dico ma non ti dico, tu mi chiedi ma ti Mhm. rispondo in modo super vago così teorizzi, mi fai vedere quel finale, io sono arrivato all'ultimo No. episodio, mancavano 13 minuti, mi sono detto ma dove sono scinati e Ben Dov'è? Ascol? Anche perché c'era mitologicamente, loro hanno il nome dei lupi norreni, Mhm. Ati e Skoll che devono mangiare, lui la luce, quindi il sole, la dea del sole norrena, e lei la luna. Quindi mi sono detto che andranno da Ashla alla figlia e guarda caso poi teoria è corretta perché vediamo lui in mezzo con Ashla che è distrutta. Mhm. Però ci ha fatto molto teorizzare, siamo arrivati lì in cui io non so nient'altro, il povero Ray Stevenson è morto Sì. e anche qui sarà difficile rimpiazzarlo, ma anche qui cosa fa Lucasfilm? Non ha mai voluto per politiche interne rimpiazzare, fare dei casting, nasce tutta una cosa, un di più, cioè io questa serie, anche a pensare a posteriori, però è un po' come Leia, sono Mhm. Carrie Fisher, scrivili meglio, perché poi ti può succedere purtroppo, e mi dispiace che poteva dare molto di più Certo. e non ha dato, perché lo vedevi, cavoli, pochi Sì, sguardi, quanto ti esatto, è questo il dava dispiacere. il Sì. personaggio, l'attore, quanto ti ha dato con la sceneggiatura che era abbozzata in molti casi, lui vago, però vedevi solo dal respiro, da come diceva una frase, quanto aveva dentro. E allora lì mi dispiace perché abbiamo dei bravissimi attori che dovrebbero essere sostenuti dalla maggior scrittura, dalla miglior scrittura. Sì. E lì questo è stato un pugno proprio a vedere il finale poi così con lui, Esatto. sapendo che non ci sarà un pugno nello stomaco forte. A lì mi è dispiaciuto, lì ho un po' sofferto. No, l'hai definito benissimo, veramente un pugno allo stomaco per il dispiacere del potenziale che poteva essere la serie, il potenziale che attori, colonne sonore, atmosfere, spunti di trama potevano dare, ma che non hanno approfondito per esigenze di comfort, come dicevamo prima, di non rischio, perché ci fattura di più, alimentando poi tutto quel circolo vizioso che abbiamo detto fino ad adesso. Quindi Emilio, veramente io ti ringrazio per questa chiacchierata bellissima, davvero. Sì, era su Ahsoka, ma in realtà anche qui vi aspettavate Ahsoka, non avete avuto solo quello, fatevelo andare bene oppure no, deciderete voi cosa fare con la nostra chiacchierata. Mi sono veramente divertito, mi è piaciuto veramente tanto chiacchierare con Anche a te. me, grazie mille Marco E... dell'invito, grazie al pubblico, a chi ci ha seguito, a chi ci seguirà. Vi aspettiamo poi per altre argomentazioni, per altri dialoghi anche con voi qui nei commenti. Assolutamente. Mi raccomando, seguite Emilio Valotti The Unbounce su YouTube. Noi ragazzi ci vediamo alla prossima.